birthday con la Heka. Sette di seguito? Sì, una trombata tra tram dopo l'altra. Ti sei stancato, amore? Ho solo bisogno di allenarmi. Io volevo proporti di farne una sul frigo. Perché allora non lo sbrini? Ma non sei stanco? Lo ero prima di vedertela, sai, cara. Beh, Dai, leccami la passerina. se è profumata. Rifammi sentire il tuo pene. Ti farebbe molto bene. Dimmi, come te lo faccio rizzare? Com'è che è il decal? Anche dopo Headcanelade? Certo. Oh, allora ce l'hai duro come il cemento. Sì, hai ragione. Devi stare molto attenta. Potrei A che cosa, amore? cominciare a penetrarti. Oh, prova allora! Lo sai, io ce l'ho larga come la galleria di Gussago. Quale? La prima o la seconda, per Dio? Questo sì che è un vero problema, cazzo. Forse tu non sai che sono tutte e due larghe uguali, amore. Larghe uguali. Facca Madonna. Potresti provare a mettermelo in culo? Con la vaselina? Certo. Perché? Sono tutta bagnata. Ci siamo. Ecco, io, vedi, per te avrei fatto di tutto. Te l'avrei anche cacciato nel culo, avrei pagato 7,40. E chiude. Dai, barbuna, perché ti insegno io il vero Ma cosa uso di stai quel. Dove che. raccontando? Madonna, questa faccia. Bella, Jack, brutto bella manza, perché. porcellone! Ah, ma dove. Te ci sulle. Oh, Madonna. C'è ancora un alito accattivante. Ti amo. No, a me. Madonna. Permesso. Ehi. E da moche? Pantalù. Hai deciso di lasciarti crescere la barba? Le mie barba, Leric. Come ti va l'intestino? E che te ancora esa? Ecco questo il motivo di questo odore. Ma te la fastidi? Te è padrone della foda i coglioni. In che senso? Una foda di coglioni. Nel senso della fova i coglioni, capì? La tua famiglia ti sarà sempre vicina, sai. Mi avete già aiutato moltissimo. Te, la mamma, Thor e Brooke. Ma la merda la è per merda. La merda, la hen per merda? Allora, d'accordo, tre vibratori maxi. E la bambola gonfiabile per mio marito. Va bene, va bene. Ricordati delle batterie anche. Vedrai, caro. Ritorneremo a cavalcare come anni fa. Con le mie tette siliconate potrei ancora baciare la mia sbarbacciola. Tanto perché non lavora in fonderia? Ma cosa c'entra? Cavalcare sarà sempre bello. Ma è.
Già mi ricordo gli anni fasti delle nostre cavalcate. Che bello che è stato con la bambola gonfiabile. I vibratori, già mi immagino. Sarà una cosa impressionante. Vedrai, caro. E nemmeno le cotes, l'andruna. Scommettiamo, caro. Sono pronto a scommettere qualsiasi cifra. Ma non mi sembri il tipo che usi maxi vibratori. Vibratori? Io? Ti sbagli. Ho intenzione di usarli su di te, ignorantù. Al mio retto non piace, lo sai, la materia sintetica. Ma se la pensi così, caro, conosco l'uomo giusto che fa per noi. Vedrai, ti soddisferà. Un momento, Sally, non ho intenzione di rompermi il culo con un superdotato. Io ho un amico che da anni fa questo tipo di lavoro in periferia in tutta la città. Vedrai che ha un bordello in via Zanardelli, un vero cultore del sesso, un pervertito. Come puoi pensare che uno così possa romperti il culo? Vedrai, amore, non ti... L'unico problema è che un negro puzzolente che viene dalla Tanzania, ma pochi riescono a conoscere la sua vera passione, le sue orgie bestiali, senza l'aiuto di mezzi artificiali. È questo il lato di Macumba che voglio farti conoscere. Voglio che tu riesca a raggiungere un orgasmo. Allora, nell'auchi? Ancora un minuto. Ed è mia allora de menamel. Bene, quando sarai pronto. Sono pronto adesso. Il tuo piccio è ancora in tilt? Te il garantisco mio, perlomeno adesso, ecco. Nessuno ti chiede dei miracoli. Il harasa meglio che te tira. Sono cambiato. Sono diverso. Te harem mia qui la ti? Non sono più lo stesso. Dopo aver vissuto questa esperienza, sono cambiato. Me han namurat ben bello mahu. Lui mi ha cambiato, ecco. Soprattutto la calibratura del bif del kill. Ma lui. Ecco. Facciamo le sforcacciate. Porgiluna. Porgiluna? Cosa hai in mente? Vuoi farmi credere che non ci sei arrivato? Io non ci credo. Ti voglio schiacciare tutti i punti neri, vedrai. C'è qualcosa che non va? Sì. No. Gel o gel mia? Non stasera, Felicia. Non stasera? Perché non facciamo qualcosa d'altro? Una bella ciada, magari. Jake, ma perché? Ma... non mi va. Non ti va? Tira su le mutande, Felicia. Perché dovrei? Mi hai appena detto che mi lasci lasciare i bignoni, i punti neri, tutte quelle... Felicia! No, mi rendo perfettamente conto, Jake, davvero. Tete in fanfarù e po' più. Mi dispiace. Fatti una sega, va. Felicia, no, aspetta. No, Felicia. Becca fic. Chiresa me, nui porco di... Si direbbe che tu sia diventato un omosessuale. Rige. Di dunque al me piace dur. Ma... Comunque sarà un brutto colpo per la reputazione del negozio.
Mentre è un caso del tono che de figa. L'importante era il McKill. Capisco. Hai conosciuto il negro Macumba? Sì. Me l'ha picato in pinanima. Ti presento mio marito, Clark Edison. Lui è il mio vecchio amico, Macumba, il negro. Molto piacere. Della Tanzania? Certo. Di dove esattamente? A Mbazuzu. Come ne sta conoscere lei, Jafuldruna? Io e Sally siamo due vecchi amici. Mi fa piacere dar golosero ogni tanto. Grazie. Dopotutto, caro, non è che lo prenda solamente da te. Il battacchio nero piace pure a me. D'accordo? Vieni. Dove lo vuoi fare, l'arduna? L'arduna? La chiamavo così da bambini. Io vorrei trombare qui, vedi? A cavallo del cornicione, sugli infissi. Tu cosa ne pensi? Tu cosa ne pensi? Beh, vedi, l'ultima volta l'abbiamo fatto Real Hegabol, però me pia morbius dal kill. Capite? Il problema è che l'irritazione mi è rimasta e quindi devi mettergli nel culo al mio marito. Capisci? Cerca di non fargli male perché ha le emorroidi che sono grosse come involtini di carne, quindi gli faresti molto male. Non credo tu debba dire certe cose. Te fatti cassi do i piot. Che me l'hai già chifuso, il cane l'act te è da modo in cui ne ho hecho. Credi di riuscire a sodomizzare un negraciù? Adepre! Provaci, coraggio, dai! Ma fai me votare la lombarda che la volta le porti dica, ma lui... Yolanda! Oh, ich amen! Oh! Sei so. Oh. Oh. Yolanda. Au. Ich amen. Au. Ah. Au. Yolanda. Porquinho. É culé. Ma lui... Ti ha uccidato! Ti ha svegliato porcunaha! Porco di... Ma non ho dato di un'altra mano! Era me perché ti ha piaciuto! Ma lui... Ma lui pure farà la che è venuta un'altra! Come quella cabra è nigger! E se ne è fatto sui coglioni stupid! Che intende? Sta pulendo la finestra perché ti chiede portare il kill! Ma amico mio, oia! Ti farà un po' male all'inizio col suo delot, ma poi te ne trovi dal kill che come una canna da shop te darete. Ma l'hai mai ciapata nel kill, insomma? Allora, da brand nigger proprio no, proprio no. Sicuramente te farò tenere gli derci. Quasi quasi me la fopo a me una bella pinturina di carne calda del kill. Ve lo do tutti e due, basta che venite a segno. Poto, te guerri tu, Macumba, porta pazienza. Fai mena di apri il culù. Mi dispiace, caro, ma a volte purtroppo le questioni sessuali hanno la precedenza sui giochi da vecchio piscione che te fette. Vabbè, Brankel, vai. Siamo fortunati, l'arduna. O che cosa? Per far caso i piedi del cul del Tom. E dopo quasi a volo. Senti, devi fare in fretta. Questa è una prova molto importante per me. Cuta, già prima tu dico il Tony non ci piove. Adesso non rompiti i coglioni. Adesso non latemi e ci metto ma. Ho sempre saputo che eri un bravissimo nigger. Uno dei più puliti. Nel frattempo che il piparo domete da re. Dalla padella nella braccia e porti. Sei più che te re negate? Allora, più o meno come la tua progna.
Ma scorreggi sempre così tanto. Bre pur hilu. Ma raramente, ma non fate tate? Sì. Eh? Ma chiamo Udur. Poto, mejor me dejeren de la stala del tancho. De la stala del tancho. E vabbè, po. Davvero, credimi. Jake, se hai bisogno di purgarti, te conigli un bel cristiere di 14 o 15 liter. Sei molto gentile. Scommetto che hai dentro qualcosa che ti fa soffrire. Molto soffrire. Magari è un bel strus gran come un'astronave. Ma voi? Sfortunatamente. La rete di chi? Beh, sarebbe molto bello se lo partorissi qui. Magari per fare una foto, ecco. Se vuoi, continua pure a scorreggiare. Metto che nadiamo un po'. Macumba ti avrà fatto scoprire molte cose. E il mahbojata al kül. Tu sei una persona molto raffinata. Non puoi far così, Kagu. Ma comunque... Che roba? Comunque, qualche fuoco con Macumba ti potrei fare anche te, ecco. Magari il tecnico fa un po' breveggio by un bastardo caga o braghi. Adesso non fanno altro col nigger per far dispetto a te. Adesso te salute. Non fanno inculare il bu. No. No. Dai che rie Macumba. Che disonore. È un filo culati. Porco di no.